Ragazzi, siamo pronti per un'altra scuola con voi. Questa canzone e questa banda venivano solo in terza nel mio ultimo poll, ma con una votazione simile della banda Arctic Monkeys. Quindi ho deciso di reagire a questa. Especialmente per una ragazza che mi dico molto, il mio amico Elena Orugev. Che ovviamente ha buoni anni, perché intendo la musica, credo che è davvero buona. Questa è la prima volta per me che mi sposte a Shinedown. Non waste più tempo. Ragazzi, è la prima volta che raggiungo questa banda qui. Nel sondaggio che avevo fatto era arrivata terza questa band, ma un po' per la mia amica Elena Orugev che ci teneva che ci reagissi, un po' perché sono curioso di scoprire cose nuove e la votazione non era andata così male nemmeno per loro come percentuale. Reagisco. Via! Oh my lord. Oh guys, what a different idea for an intro. Oh my god. Ciao. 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 Rappi Rappi Oh my lord guys, in the verse the drum groove and the singing is way better than the riffs of the guitars and the background of the bass. In the refrain, the riffs are excellent. For one more hit and one last score, don't be a casualty. Cut the cord! Cut! Oh my lord! Wow! Cut it! Cut it! Cut it! Cut it! Cut it! Three is all you need, so cultivate and plant the seed. Hold your breath and count to ten, just count to ten. I'm gonna make it rain, so ring the bell. I know it all too well. Switchblade on the edge of your wrist. Can I get a witness? Cause agony brings no reward for one more hit and one last score. Don't be a casualty. Cut the cord! Don't be a casualty. Cut the cord! Don't be a casualty. So crisp. Don't be a casualty. Don't be a casualty. Guys, again at the end of this song, coming back and you have to know that I really apprecia GET koV di questo, perché a minuto 2.40 è iniziata la terza parte della terza parte, così buono, così energetico, così emphatico, così full di potenza, e poi, dopo questa terza parte della terza parte, poi, iniziamo a fare il refrain che è la parte più buona di questa cantica, così veramente, davvero, davvero... davvero, davvero, davvero buono, ragazzi! Vi apprecie questo regalo dovuto tornare al regalo ora. E' un po' di più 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 Oh, f*** E' un po' di più Cool E' un po' di più Fatigue E' un po' di più Hilarious Uhhh Uhhh Mi apprecia per questo è real E' un po' di più E' un po' di più E' un po' di più O' di più E' un po' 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 di più Per il riff di questa Sontra A mezz' verso 2.40 Non so che Le prigioni La prima in la canzone, ma mi piace davvero l'energia, l'impacto del refrain e ovviamente questo enderello è davvero bello ragazzi, e ovviamente questa è una catchy song, senza dubbio. Grazie per aver guardato e se siete a shine down, fans, welcome here in my channel, suggest me more, and see you next time. Now a little Italian speeches, and touch the window down below to follow me and the reactions I already did in this channel to a lot of bands. Ragazzi, che vi devo dire? La strofa mi piace il giusto, l'intro e l'outro con questa cantilena sotto non mi fanno impazzire, anche se mi piace che alla fine riprendano con energia e la potenza dei rift di chitarra diciamo lo stesso, come posso dire? La stessa melodia, no? La riprendano. Però mi piace tantissimo da morire il ritornello e soprattutto mi piace tantissimo la canzone nella seconda parte. Non vado pazzo per i due bridge al minuto due e iniziati già prima, ma invece vado pazzo per la terza parte della canzone che inizia al minuto due e quaranta e che si tuffa nuovamente nel ritornello, un ritornello eccellente. E lì i rift di chitarra sono veramente interessanti, assieme al batterismo. Nella strofa è il suo cantato che è la cosa più interessante rispetto alla parte strumentale. Se siete fan loro, benvenuti nel mio canale, toccate la finestra per seguirmi le altre reazioni già fatte ad altre band e consigliatemi altro di loro. Ciao belli, ciao! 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 Grazie.